Oggi c'è il bus di Dria eh Il canale è la ducata Devo impiare Non so se c'è quando va sotto lo spagnolo Poi li fanno a tirare, salto dito Spermai dai, spermai Spermai con la pubblica da posto Bene C'è l'angelo? Eh? Vai Il pane è sponderato come una piccolina C'è lo schermello dell'angelo Aspetta A calare la botte E Non fai il suo far botte in pied Oddio Caliamolo? Di pane Fate dei botte i piedi come voi Non caleremo Vediamo Calamio Non c'è volete fare un doppio piede? No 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 Ma te lo do sotto eh? Facciamo due d'orghi e ne calare Due d'orghi e ne calare va bene Due d'orghi e ne calare Quarto però Due d'orghi e ne calare in quarto Pronto? Quando si? Amè? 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 Amè E? Amè? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.